Salve, buongiorno, siamo qui. Allora, la vostra curiosità era di sapere perché noi siamo intelligenti, ok? E perché non siamo come gli animali. Allora, partiamo dal fatto che l'universo, tutto, ok? È una cosa, cioè la Terra è una cosa, i pianeti sono cose, e tutto quello che è universo è una cosa, ok? La differenza tra l'universo e l'essere umano è che noi abbiamo dei concetti e vediamo l'universo, mentre l'universo, la Terra, i pianeti, non vede noi. Quindi io sono dell'idea che il mondo, l'universo, abbia voluto essere visto. Cioè che sia questa grande cosa che è l'universo, nel tempo, nell'eternità, ha voluto essere visto, ha voluto essere concepito, capito, ha voluto un motivo di esistere, la natura stessa ha voluto avere un motivo di esistere. Quindi, come soluzione, quale che sia, solo una, l'essere umano, cioè gli occhi di vedere le cose. Quindi noi abbiamo l'intelligenza così intesa per poter dare soddisfazione all'intero universo, all'intero essere. Quindi essere in sintonia con la natura significa anche questo, capire la natura. E la natura, gli alberi, gli animali, il pianeta, la Terra, tutte le cose che esistono in tutto ha voluto essere visto. Quindi cosa ha fatto? Ha creato un essere, noi nasciamo dalla natura, ha creato un essere che possa dargli motivazione di esistere. Noi arriviamo perché la natura ha voluto essere vista. Quindi è ovvio che l'animale è limitato per darci la possibilità di un confronto e per darci a noi un'autostima e la motivazione di andare avanti con l'intelligenza. Ecco perché abbiamo la fantasia. Noi esseri umani siamo diversi da tutto il resto del quanto siamo perché abbiamo la fantasia. Quindi noi abbiamo l'attrezzo per poter creare cose, persone, fatti avveniristici, avvenire, ok? Nel futuro. Quindi noi siamo intelligenti perché il mondo ha voluto essere visto. Ecco perché abbiamo la fantasia. Ecco perché siamo esseri umani. Noi siamo tutti esseri umani perché abbiamo la fantasia. Ecco, questa è una perla nuova. Ecco perché dell'intelligenza. Saluti. Ciao ciao.
La prossima volta vi spiego, non lo so, vediamo, in base a quello che mi viene in mente, che secondo me non avete la consapevolezza di quello che è, e tutte le vostre, ecco, c'è una bella differenza tra i fatti e quello. Ecco, vi posso spiegare che cosa è reale e che cosa è fantasia. Ecco, qui sarebbe un intervento un po' pesante, un po' duro per alcuni, perché non accettano la realtà e credono che l'opinionismo o l'opinione o... Poi vi posso spiegare anche che cos'è l'ipocrisia, che è un'altra cosa, ma qui andiamo nella fantasia, ok? E quindi tutto ciò che è fantastico e fantasia a volte può portare all'ipocrisia. Comunque, ecco, ve lo spiegherò in un altro momento. Saluti, ciao ciao!